e vai esce già lui va bene funziona da qua Oh, da là, da là! Sì, Gianlu! Bravo, Gianlu! Mamma mia! Due, due! Gioca! Sì, Sferci! Guarda che taglia, guarda che taglia! Oh! Ce la dico, ce la dico! Gioca! Aiutatelo! Giochi! Eccolo sulla faccia! E dai, cazzo, no! Bravo, 17! No, non c'è nulla! Super! Non c'è nulla! Non c'è nulla! Torra, Fabio, torra! Chi resti? Una che gli da là, una che gli da là! Giochi! Quanti, no! No! Gioca! Ecco le pressioni! No, no! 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 Bravo, Bagà! No! Eccolo! Uno che aiuta! Uno che aiuta! Vieni! Vai Franci! Ehi! Vieni! Grazie! Vieni! Bravi! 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 Vieni! Vieni! Greci! Dammi! Greci! Vieni! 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 Applausi! Grazie Davide, Gianni collabora, Gianni Il mister Buona Davide Cristian, come stai lì? Ragazzi, semiamoci Posizione, posizione Salvi, salvi, salvi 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 P text Genau bravo Gianlu vabbè aiuta francella aiuta francella che caccia Valerio chi è andato francella allunga francella allunga che c'ha bisogno stiamo a 4 3 max quando entri punti a fare un palletto vabbè certo vabbè certo vabbè certo vabbè certo bravo france recuperiamo piano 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 non fa niente cristian sei solo qua davanti francella aiuta occhio che ti scappa dietro oh è avanti la volta oh era più dietro era più indietro hanno battuto due metri avanti dai Francesi su strinci i denti Francesi occhio bravissimo avanti avanti l'hai fatto l'hai fatto lei dai Max si si gioco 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 Francesi Francesi gioco incidenti